Ti senti, la balliamo? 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 Siamo Summer, Big Vedi il movimento d'anca Big dovresti parlare, non muovere l'anca Il movimento d'anca Sì sì, non si canta Guarda che dopo questo movimento d'anca Big Segue la fisioterapia Ci vuole la fisioterapia, è vero Era il grande Sergio Mendez Will I am Sida Garrett Con Funky Bahia che chiude questo momento Mattutino con il souvenir Insieme alla splendida Edithe Michele Che ha fatto un incrocio fantastico Non so se ricordi la destra con la sinistra Assolutamente no Siamo in sigla già, che peccato Mi alzi un po' che non mi sento Mi alzi un po' Ma perché mi metti? Mi mette che parlo come un deficiente Io ti voglio fresco, Big Questo è souvenir Pensate, questo è un brano dei Voyage E parliamo della fine degli anni settanta ragazzi Che anni meravigliosi Che anni meravigliosi Volevo nascere negli anni settanta Io volevo nascere negli anni trenta Con l'età del tuo pantalone Bene ragazzi, che dire Avviciniamoci Sì, andiamo a salutare prima là E poi salutiamo qua o viceversa Viceversa Andiamo prima là Prima qua Prima qua Va bene, mi abbassi l'audio della music? Ma perché abbassi sempre me? Io vorrei sapere perché... C'è il dito che scivola... C'è un dito che... Rattrapito No, intanto davvero grazie Grazie a tutti voi Grazie agli amici che sono stati qua Questa mattina a Gabriele No, Big Io non ringrazio nessuno Grazie a Pamela Anderson Con la sua dentiera Era meravigliosa Devo ringraziare tu La signora che spacca i castelli E rompe i castelli E non spacca solo i castelli Lo diciamo Va bene, grazie a tutti voi Da souvenir Da noi, da souvenir Da Edi De Micheli Da me È stato un privilegio Ancora una volta Stare insieme a voi E divertirci come dei canguri Della Lapponia Ringraziamo i bambini Che ci hanno fatto compagnia I bimbi Mi vuoi dire i nomi Perché non me li ricordo Abbiamo Gabriele Abbiamo Asia Asia che oggi si chiama Asia Ieri si chiamava Shade Domani chissà come si chiamerà Si chiamerà Norimberta Ringraziamo Camilla Che l'abbiamo messa tra le bambine Ma non è una bambina È un po' più grande Una bambina Ringraziamo Cristiana e Giordana Che hanno fame Si sono rifugiati in macchina Staranno mangiando i sedili E ringraziamo anche gli spaghetti Al pomodoro Che ci offrirà Edi Oggi tutti a casa di Edi Venite anche voi ragazzi Voglio dirvi l'indirizzo Ma diciamolo Va bene Grazie a tutti voi Allora andiamo a fare un saluto lì Sì Noi ci dobbiamo mettere Un saluto tormentonico Ce lo inventiamo stradafacendo Sì stradafacendo Ma io ho troppe cose da fare Tu lascia tutto così Dai vediamo che succede Andiamo Andiamo Grazie a tutti For a world For a joy A living world Of love and giving away My little love and away Cause all we fear Is a world of dreams We're got to risk About its dreams Come join us Don't hesitate Just be yourself Let's be free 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 Let's be free